strimpellato tutto il giorno alla fiera. Ma poi Butch Welby e Jack Maguire al ritorno, ubriachi, tralci, vollero che ancora suonassi Susie Skinner e frustarono i cavalli finché questi ci presero la mano. Io cieco com'ero, cercai di saltare dal carretto che si stava rovesciando nel fosso, ma finì schiacciato dalle ruote e ucciso. C'è qui un cieco dalla fronte grande, bianca come una nuvola, e tutti noi, tutti i suonatori, dal più grande al più piccolo, e inventori di melodie, e raccontatori di storie, ci sediamo ai suoi piedi e lo ascoltiamo cantare della caduta di Troia. Dove sono Erma? Erma, Tom e Charlie. La bulico, l'atletico. Il buffone e l'ubriacone, il rissoso. Tutti, tutti dormono sulla collina. Uno trapassò in una terra. Uno quarsi in miniera. Uno fu ucciso in una risa. Qualcuno morì in prigione. Uno cadde da un ponte. Lavorando per i suoi cari. Tutti, tutti dormono, dormono. Dormono sulla collina. Dove sono Ella, Kate, Meg, Ed e Liz? La tenera, la semplice, la buona, l'orgogliosa, la felice. Tutte, tutte dormono. Dormono sulla collina. Una morì di un parto illecito. Una di amore contrastato. Una sotto le mani di un brutto, in un bordello. Una di orgoglio spezzato, anelando al suo ideale. E una inseguendo la vita lontano, a Londra, a Parigi. Ma fu riportata nel suo piccolo spazio, con ella, con che e con me. Tutte, tutte, dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono zio Aida? E zia Andrew? Il vecchio Tony Kincaid? E Saving Newton? E il maggiore Walker? Che aveva conosciuto uomini venerabili della rivoluzione. Dormono sulla collina. Li riportarono figli morti dalla guerra, e figli infrante dalla vita, e i loro bimbi orfani, piangenti. Dormono sulla collina. Dov'è quel vecchio suonatore, Jones, che giocò con la vita per tutti i suoi 90 anni, fronteggiando nei rischi a petto nudo, bevendo, facendo chiasso, non pensando né a moglie né a parenti, né al denaro né all'amore né al cielo. Eccolo, chiacchiera ancora delle fritture di tanti anni fa, delle corse di tanti anni fa nel boschetto di Clary, di ciò che Abe Lincoln disse una volta a Springfield.
stelle, mi prese dal cuore la pietà e la trasformò in sorriso. Ero campagnola tedesca, negli occhi azzurri rose, arrugusta e felice.